Forse le rene non erano ancora pronte per il lungo viaggio dalla Lapponia, forse stavano aiutando a sistemare la slitta prima della notte di Natale, forse perché in fondo Babbo voleva solo fare in fretta e arrivare a Venezia ricco di doni per i bambini delle case famiglia. È per questo, quindi, che ha deciso di prendere un aereo, ma non di linea, no, un aereo speciale, quello della polizia. Io non sono tanto abituato a fare i viaggi in aereo, con le renne me la cavo molto bene, ma comunque dai, è andata più che bene, dai. Sono stato contento quando che dall'alto ho visto tutti i bambini che mi salutavano, ciao babbo! Atterrato all'aeroporto, scortato dai suoi folletti e dagli uomini in divisa, eccolo, tanto atteso quanto amato in un gioco magico, sparito dall'aereo, è comparso a bordo dell'auto di servizio della polizia perché, si sa, Babbo Natale è magico. Una mattinata fuori dall'ordinario, il reparto volo di Venezia ha fatto spazio all'interno dell'hangar addobbato a festa per accogliere i piccoli bambini delle case famiglia, un momento di gioia e serenità. Babbo Natale è arrivato in aereo, è arrivato sull'aereo della Polizia di Stato con tanti sacchi in juta pieni di sacchetti con dolciumi, libri, album da colorare, una giornata bellissima. Questa è la festa di Natale della Polizia di Stato, è una festa in cui noi coinvolgiamo tutti i bambini orfani delle case famiglia del Veneziano per donar loro, grazie al prezioso supporto di una serie di ditte più o meno grosse del territorio, per donar loro una giornata di spensieratezza. Cosa vi restituisce questa giornata anche come reparto di polizia? Ci restituisce il senso del nostro lavoro, il nostro essere vicini alla gente, la polizia di prossimità, la polizia che c'è sempre. Babbo Natale è una persona gentile, quindi porterà a tutti. Cosa insegna Babbo Natale, soprattutto questa giornata che condividete anche con tanti bambini diversi? Insegna che siamo tutti uguali e quindi che non fa differenze una persona, quindi comunque anche noi dovremmo sempre essere insieme non facendo differenze. Fate i bravi, ciao a tutti e buon Natale a tutti!